per premete il culo vedete andiamo verso le uova vado lezionate la torcia UB verso le uova tutti insieme premete il culo e vi fa vedere sia lui che le uova ma io non lo vedo ma è qui lo sento vado avanti a me sta pettando qua porco dio vedete la mappa madonna puttana ce l'ho qua venito dammi la mano ma dove sei? ma che diverso di noi cazzo ah siamo avanti ecco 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 ho il culo da wolf è di lì che devo entrare io dai verso le uova dai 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 verso le uova ma porti il destino ma non è pronto ragazzi tutti assieme non siamo assieme niente dove? ah è qua ok ci siamo qui merda torri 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 Stiamo dietro Stiamo dietro Ma è fuorito? Eh Mi scopo nel culo Oh Ma mica Qua fuori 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 Uscito È sopra di noi mi sa Qua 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 Eccolo Chi è che sei in assoluto ragazzi Mi hai interrotto il balzo Non fai scappare Orm di vento ceduto Sopra mezzo Vai vai verso le uova Andiamo di giù Oh porca Corri Corri Ah ma è qua dentro lo treno Andiamo all'ultimo L'ultimo L'ultimo Allora È qua Che cazzo è il pezzo Stai tirando Separiamoci Moreremo entrambi Non hai abbandonato la sessione World Vittoria No Mamma A casa L'abbiamo affettato Mi ha dato pure un premio Mi sembra Il progetto No E' l'ultimo E' l'ultimo Il progetto Il progetto Il progetto